Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi nel canale vostro Marietto Veneziano. Oggi, da come avrete visto il titolo, parleremo di anime gemelle che in un certo senso potrebbero scappare. Perché? Perché nei vari anni delle mie attività di, come si suol dire, consulente esoterico, ho ricevuto parecchie telefonate su WhatsApp o in PVT oppure proprio al telefono di persone che mi hanno raccontato il loro vissuto e effettivamente c'era qualche pecca nei loro racconti. Però prima di fare questo, di iniziare la pillola, il vostro Marietto Veneziano vi vuole chiedere di iscrivervi al canale YouTube di Hildegard e al canale YouTube del Marietto Veneziano, di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook e anche in Telegram, dove ormai lo sapete alle 20:30 ogni lunedì Hildegard e Marietto Veneziano tengono un percorso esoterico gratuito coadiuvati da Miras. Vi ricordo anche che se volete contattare in PVT il vostro Marietto Veneziano lo fa solo tramite consulenze professionali di 20 euro, e se invece volete fare delle domande libere, cioè senza pagare, c'è la possibilità, una finestrella al mercoledì alle 20:30 sul canale YouTube del Marietto Veneziano coadiuvati da Hildegard, e anche il sabato alle 3:30 o alle 4, sempre mezz'ora, coadiuvati sempre da Hildegard. Bene, iniziamo un po' questa pillola per dirvi che alcune volte ricevo contatti di persone che vogliono una consulenza, vogliono un trattamento, nel senso un'operazione magica per risolvere alcuni problemi, e mi raccontano un po' come hanno o come si è sviluppato il rapporto con il loro partner, il loro compagno, il loro marito, il loro fidanzato e insomma quello che è alla fine, no? E alcune volte riesco a restare basito, cioè non riesco a capire da dove queste persone riescono ad attingere da certi atteggiamenti infantili, oppure insomma con qualche pecca, no? Poi, curiosando qui e là nei vari anni sul tubo, sui social, se ne legge un po' di tutti i colori. Sapete, questi personal coach che spiegano come manipolare il proprio partner. Ogni tanto si vedono dei personaggi che dicono: guarda, se tu vuoi conquistare il tuo partner, fargli sentire ad esempio la tua mancanza, devi scoprire cosa gli manca e non darglielo assolutamente, tenerlo sempre all'amo. Oppure ne sento un altro che dice: guarda che se tu vuoi in un certo senso non perderlo, devi capire cosa gli fa male, e per capire cosa gli fa male devi chiedere della sua infanzia e farlo soffrire in queste direzioni. Insomma, sempre tenere all'amo il proprio partner, ma dargli quello che realmente ha bisogno, così che se lui ha questa mancanza diventerà come, sapete, quei cani che gli mettono davanti il coniglio, e continuerà a correre dietro a questo, come si suol dire, questo obiettivo, così che tu che sei la donna o tu che sei l'uomo verso il proprio partner praticamente creerai una mancanza, una dipendenza, e quindi di conseguenza, come si suol dire, sembrerebbe, secondo questi divulgatori di personal coach, questi divulgatori di coppie, no? Che la coppia non dovrebbe mai scoppiare. Certamente che, visto da questi presupposti, alla faccia di andare a cercare e di non trovare dei narcisisti, no? Perché questo qui, più che un matrimonio, una convivenza, un cercare proprio l'anima gemella e non farla scappare quando la si trova, è più che altro una guerra non dichiarata a cielo aperto. Però chiaramente questo va contro qualsiasi tipo di immaginazione di coppia, ma anche intesa come matrimonio fra due anime gemelle, perché chi non costruisce distrugge, non ci sono termini per farlo capire bene. Quindi lo ripeto: chi non costruisce, per forza di cose, in una coppia distrugge. Quando voi ascoltate certi personal trainer, anche se poi non li mettete in atto i loro suggerimenti, in un certo senso nel vostro subconscio si creano queste mappe mentali, queste piccole ancore, che poi purtroppo, quando incontrerete magari anche l'anima gemella,
in un certo senso sarete un po' non tentati, ma condizionati inconsapevolmente a mettere in atto queste strategie che vanno bene magari con non vorrei dire coglioncello di turno, perché non penso che quelli che seguono il vostro marietto siano persone di così basso livello, però insomma diciamo che questi giochetti qui si potevano fare all'asilo, ma quando una persona che segue il vostro marietto veneziano cerca l'anima gemella, queste cose qui sono le prime cose da fare per farlo perdere. Quindi lasciate stare questi trucchi da asilo e concentratevi e meditate sulla possibilità di realmente creare un campo vibrazionale che attiri qualcuno che sia attinente alla vostra anima. Quindi cosa vi consiglio, vostro marietto veneziano? Primo, di guardarvi di guardare le pillole di radiestesia radionica basic del vostro marietto veneziano, dove ci sono dei circuiti che aiutano prima di tutto a tagliare legami perniciosi e cristallizzati, di tagliare pensieri cristallizzati che vi autocondizionano, e poi chiaramente di seguire le varie pillole. Un'altra cosa da fare è, se avete qualche possibilità finanziaria, farvi un bel sigillo che aiuti questo, come si dice, questa scia energetica che vi protegga da queste, come si suol dire, campi vibrazionali bassi, un sigillo salomonico planetario, e poi chiaramente fare, se lo sapete fare, anche dei riti operativi di alta magia operativa che aiutino circostanze per fare in modo che incontriate persone attinenti alla vostra qualità animica, perché se no, se continuate a guardare video di queste qualità o seguire gruppi in cui ci pascolano determinati soggetti che vedono questi video, praticamente, cari amici o cari amiche, sarete sempre soggetto a incontrare personaggi di bassa qualità animica. Bene, per oggi il vostro marietto ha finito. Vi chiedo, se non l'avete ancora fatto, di iscrivervi al canale YouTube di e Marietto Veneziano e di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook. Grazie cari amici e alla prossima, ciao!